Imbroglio e propaganda elettorale. Non usa mezzi termini il Partito Democratico. PDL e Lega in Regione, dicono, hanno gabbato gli inquilini ATER, quelli che abitano nelle case popolari. 40.000 alloggi in tutto il Veneto. Nell'ambito del piano straordinario di vendita, questi alloggi dovevano essere ceduti, spiegano i consiglieri regionali del PD, a costo ribassato e ora invece subiranno rincari almeno del 50%. Quello che noi denunciamo è la presa in giro, l'illusione vergognosa nei confronti degli inquilini. Sono stati illusi che si vendevano a loro gli alloggi a un prezzo basso. I rincari, spiegano, ci sono perché cambia il metodo di calcolo del valore dell'alloggio. In una proposta precedente alle elezioni regionali del 2010 ci si basava sul valore locativo. Adesso, nell'articolo 6 della finanziaria regionale in discussione a gennaio, invece, sul valore di mercato previa perizia, il che per gli inquilini fa lievitare il costo. Se non decidono di comprare entro 60 giorni ci sarà un ulteriore aumento di prezzo del 10%, altrimenti o rimangono dentro senza acquistarlo oppure c'è anche il rischio per alcuni di loro di essere trasferiti coattivamente, cioè obbligatoriamente in altre zone dell'ATER. Stop alle nascite per 2 mesi all'ospedale di Noventa Vicentina, dove la carenza di ostetriche in questo periodo ha costretto